se la nota dicesse non è una nota che fa la musica non ci sarebbero le sinfonie se la parola dicesse non è una parola che può fare una pagina non ci sarebbero i libri se la piatra dicesse non è una pietra che può alzare un muro non ci sarebbero case se la goccia d'acqua dicesse non è una goccia d'acqua che può fare un fiume non ci sarebbe l'oceano se il chicco di grano dicesse non è un chicco di grano che può seminare un campo non ci sarebbe la messe se l'uomo dicesse non è un giusto d'amore che può salvare l'umanità non ci sarebbero mai né giustizia né pace né dignità né felicità sulla terra degli uomini come la sinfonia ha bisogno di ogni nota come il libro ha bisogno di ogni parola come la casa ha bisogno di ogni pietra come l'oceano ha bisogno di ogni goccia d'acqua come la messe ha bisogno di ogni chicco l'umanità intera ha bisogno di te qui dove sei unico e perciò insostituibile grazie a tutti